Shit, what episode you have to say? Shit! La R. Oh cazzo! Cosa? Lello, nessuno ti ha chiesto niente. Io invece sì. Peccato, perché Groovy non può sentirci? Perché non è il nostro amico. Ma gli hai strappato le orecchie? Non è il nostro amico. Ah. Dio Per essere nostro schiavo. Lui non ha sentimenti. Ok. Un po' come Alan. Probabilmente sarà... Io ne ho troppi di sentimenti, forse per quello che sono così triste. È stupido. Oh. Ti abbracciamo Alan. No. Io lo abbraccio. Oh. Don't fraternize with Alan. That's the rule. No, lo abbracci come lo abbraccia suo padre. Shit. A schiaffi. Pensavo a qualcos'altro. L'abbracci con gli schiaffi. Dopo l'abbraccio La c'è forza tipo dell'abbraccio. una schiena tutta rossa, piena di lividi. No, solitamente soltanto il segno Poi- delle bottiglie di birra. Poi gli Segno della facciamo croce la foto da dietro e la usiamo. Mai più violenza per Alan, però mai più tralciato. Aiutare a Ciao, essere sono violenti. Alan. Ciao Alan. Sono l'unico che ha problemi qui? Sì, Alan. A qualcuno importa? No, Alan. Noi siamo qui per gli Oreo e l'acqua minerale. Gli Oreo. Ma Gli se usassi Oreo, la matita invece? Ti ho messo Quando uno di usare dice la matita. vuole un'opinione. E quando uno dice Secondo me- vuole essere picchiato a sangue, va bene. Ok. Sai che è difficile fare la caricatura di se stesso. Beh, è difficile sì, però io non so disegnare, quindi... Quindi stai zitto. Oh, il Bruno adesso ti trombo. Ti trompo. Discord, stai calmo, sto solo caricando un'immagine. Si allarma lui. Questo è Bruno. Ma che cazzo dici? Ma che cazzo dici? Ma non è vero! Cosa? Perché dice, ehi, questa è un'immagine salvata in GIF. Ma non, perché? Immagine salvata in PNG. Perché? Se è un'immagine, come fate? Perché salvata in GIF? Perché le vostre mamme succhiano le tette ai... Sono bellissime. Non sto scherzando, mi piacciono molto. Ma vaffanculo. Ok, questo è proprio uno Dire ste cose. Stunto di merda. Sono d'accordo. Vola Kirby. Vediamo. Vola Ne ho messo un altro, Ma è schifoso. Ma vaffanculo. Ma è Zelda. Che ti lamenti sempre di come gioca bene la gente? No, perché gioco male io, non giocano bene loro. Ah, ok. Guardate che lo sai così almeno puoi migliorare. The sul ultimate tecnico. excuse. No, vaffanculo, è vero. Dio, Alcune mie, ce ne è vero. Suggeritemi. Sì. Non sto avendo idee. Super Mario. Grazie. Go to hell. Ma si fondo. Ok, non fare Super Mario. Me ne è venuto in mente uno e ho deciso che lo metto. Think come on. Who will play? I belong. Until tomorrow. Chill the fuck down. No! Non puoi farmi fare quello che vuoi. Sempre non va bene. Io ti mangio il cazzo. Anche se lo fai per il mio bene e per la mia sanità mentale. No! Mi piace non questo ero remix di Take Me. No, ma quella canzone di Fallout 4 del 76. Fallout 476,8. Che altro com'è Fallout 4? Una merda. Perfetto. Una merda. Voglio andare in bagno. Qualcuno mi dà il pass per andare in bagno? Devi chiedere alla Bethesda. Ok. Qualcuno mi dà un bagno. Bethesda! Pass per il Comunque bagno! Bruno la ROM che ho iniziato ieri. Cioè 9,90. Porco d***o. E ora facciamo anche Alan.
Tutto per Fallo divertirmi. giusto per sfizio. Ah, e fallo che tossisce. Quelli sono i miei capelli. Un po'. Sai come finiremo, Lello? Finiremo che faremo i soldi e Alan farà da regista alle puntate di 10 Minute Power Hour. A casa tua. Esatto. Ma quelle sono le occhiaie? Quello sei tu che sei tu. Ah, ma sono sopracciglia di che bello che è così. Sembra curato. Dettagli. grande. Oh, magari Sono stavo la un- faccia. Sì? Riesci a Yes, scontrolarlo? my friend. Tanto bello che non abbiamo pensato allo spray, a uno degli spray più ovvi della storia. Lo Super stesso. Mario. No, Mega Man. Che schifo. Solo la faccia però se riesci. Di Mega Man? Sì, sì. Minchia, ma la faccia sola è terrificante. Lo so. Fai... Non quella della selezione del menu. Mi guarda. No, guarda. Cioè, quello classico che spara. E se Sì, vuoi lo sì. faccio tutto, e poi No, se vuoi lo quello... ritagli. Esatto, quello classico va bene anche. È abbastanza grande. Bello Se non ti... correttoso. Strezzino, Ma cazzo. perché mi devi dare tutto questo lavoro, bro? Ah, le palle. Ecco. Hai visto? Ecco, puoi lasciare il corpo adesso. Ehi Bruno, vuoi vedere una cosa divertente? Fammi vedere. La gente dice "My sons". Find my ass. No. Tan, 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 taran, tan, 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 taran, Den, den, tan, den, tan, den, tan, den, den, tararara. den, den. Dovresti Ne, ne, guardare. ne, Tan, ne, tan, ne, tan, ne, tan, ne. taran, tan, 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 taran. Tan, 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 tararara. Don't you run, take me home. I love you, But I will man. love your last. I want to fuck your mom. Mamma mia. Questo era Ma il tubo no. di scappamento di una Harley. Scommettiamo che ora ti do un fastidio, Lello, di proporzioni mega galattiche. Sei pronto? Sì? I am ready, my mister. Oh. Aia. Leo ha ricevuto 300 danni. Yeah, look at this piece of man. Yeah, mega maga. Contra. No. I'm gonna blow your fucking mind. Do it. Do it. My master Sauron, the great big D, farewell. My master is an asshole. He doesn't want to fuck gay people. Assassin's Creed. Ah, yeah. Tutto pixato, poi sto faccione mega renderizzato in un angolino. Di Ezio. Ezio Greggio però. Ah, yeah. No. Ce la faccio.
Ti odio. Stai facendo gli acchetti, vero? Non so. Ecco. Fine. Perfetto. Mettiamo Vedi? così. Era tanto semplice. Oh, Black Mage. Perfetto. Ma che fastidio, Bruno! Cosa? Cosa? È la trasparenza più brutta che... Ah, sì, lo so. La grigliarco! Ai! Mi fai lavorare, cara. Lavoraci, porco merda. No, Allora, ma tu l'hai visto cosa ha fatto Lello? Venezio Greggio? Ma l'hai visto? Sì, Lello, faglielo vedere. vedere un po', che magari mi sono perso qualcosa. Canzone di Sì, li ha messi lì, ok, ci sta. Vediamo. Ma se facessi tipo così. Oh, La gente li noterà? Io non credo. Vedi, te lo piglia. Ma secondo te veramente li lasciamo? Porco Dio. No, appunto, vabbè, ho capito, che lo so. Cosa? ho sbattuto la sedia sulla terra. Sulla terra? No, sì. Ho ricevuto il pass per andare in bagno.